Faccio basche Faccio basche Oddio, guarda l'ultavista Se l'hai fatta un locone Sì, c'era ma non lo faccio Ma in prima l'ultavista Quante anni sei tu? Eh, da un po' Io si Non ho visto che sono qui che faccio le riprese che vogliamo E laggiù c'è Filippo che parla Mi sembrava qualcuno che conoscevo Mi sembrava qualcuno che conoscevo Mi sembrava qualcuno che conoscevo